questa è la rosa che aurora ha regalato alla zia bella alla zia rosa che ora per il compleanno oggi 22 23 23 settembre 2016 certo che bellissima rosa bellissima e perché la zia non piacciono le borse poco questa presenti sta giocando cosa bellissima bellissima è meravigliosa grazie ciao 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 quella è la torta quella è la mia suoi ma tu che non mi dava un bacio questo è il regalo della signora Nella con una L si aspetta che ci mettiamo così e ti saluto poi vi faccio per la foto il quadro togli la mano non si vede c'è rotto allora fai i nocciolini c'è rotto c'è rotto cos'è rotto? niente no questo è uno scopo signora guarda ci sono le cose che vuole vai aspetta mi prendo un poco mortadena basta se no non mangio più il pastianino scommessa persa mi pare ci lo faccio se è più piccola metà almeno una che lo prendo e che scommettiamo quello? non mi prendo io prendo un po' così più prima mamma mamma non mi prendo non mi prendo non mi prendo perso perso hai perso hai perso in mano forse no poi mi vuole le patatine dai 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 ti la metti in piatto io ma c'è quella di pinucci è silenzio eh che speciale senza arrabbiarvi che calda macchi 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 e si senti poi la voce no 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 perchè ho mangiato cosa basta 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 me non c'è canella assicurata non c'è canella perchè c'è canella non c'è canella che non è vero che rompe le pale per mettere il puntino proprio solo hai preciso questa è pizza con lo zucchero pizza con lo zucchero è buonissimo ma ma vuoi con il zucchero? è meravigliosa con il zucchero io ho mangiato il zucchero tra l'esame di diabete a voi scusate se ne sento la tiglia la merita no a covicare ma non è riuscito a ballare tanti auguri a me tanti auguri a me tanti auguri tanti auguri Grazie a tutti! E' un'altra parte! va sopra un uccellino grazie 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 grazie